Hello everybody, today I'm with Ilenia. Ciao. She's Italian, I'm Italian too, so let's speak some English and Italian. Partiamo dall'italiano. Che cosa è successo? Allora, io vengo qui perché mi sta tirando fortissimo qua dietro la schiena. Sì. E mi sveglio, tengo anche mia figlia in braccio Vieni che facciamo di vedere 11 kg, quindi penso Sì. che lei, già avevo io un pochino le spalle rivolte. questo lato destro? No, proprio qui, Ah, proprio centrale, ma più un lato sinistro, destro? più sinistro. Più sinistro, quindi siamo da Sì. questa parte. Ok, Sì. quindi la parte dorsale. Sì. Ti fa male l'irradiazione dove? Sopra o sotto? No, verso su, è come se qualcosa mi tirasse verso su. Ah. Qua, tutto qua. Okay, so we start from the dorsal spine, right here, this spot, and then we go upward with an important stiffness towards the muscles, and I will check also the vertebrae. Brava. Tutto qua, finito? Facile, ok? Ah, Mhm. bello. Sì. Non c'è dolore, più No, tranquilla? no, sì, all'inizio ho un po' di paura eri di bella sentire spaventata. dolore, ma invece mi sto affidando. Esatto, abbandono la testa, fatto, facile. Benissimo, ci siamo. Ah. Hai visto? Solo tecnica, non c'è forza. Sì. Bene, facciamo subito una cosa un po' complicata. Mettiamoci a pancia in giù, quindi face Sì. down, and let's start with my favorite technique, the Sphinx technique. Bravissima, just drop your head, ti rilassi, finito. Brava, adesso piano piano altro lato, ferma qui, abbandonati completamente. Brava, se ce la fai ancora più rilassata, ferma, benissimo. Ferma così, brava. Adesso lascia la testa, abbandonata, finito. Brava, ci siamo. The last check on the dorsal area. Brava. I need to do an important work here further. Adesso lascia fare a me. Benissimo. Lascia cadere le gambe. Benissimo, abbandona le gambe. Perfetto. Fatto. Ci siamo? Ok. Più importante di questo No, vabbè. non c'è niente. Abbandona le gambe, brava, drop your legs. Good. Pancia in su. Ci siamo. No, molto bene. Sei molto facile da trattare, quindi non ci sono... Sto cercando di lasciarmi Sì. il più possibile rilassato. Perfect collaboration. So perfect tandem. So let's go here. Brava, adesso è un po' complicato. Allora, stendi le gambe. Non avere paura. Non mi fai male con i gomiti. Brava. You don't bother me with your... You're not annoying me with your elbows. Relax. Oh, perfect. Once again. Yes. What? Yes. This was very important. Was the main area of the spine with Ilenia, and we already solved this first issue. Now let's approach the rest of the spine right here. We are a little lower than the opposite side. Relax. Good. Brava. Relax. Ok. Good. Take a moment. Lasciati cadere. Abbandonata. Brava. Ci sei, Beatrice? Vieni. Bene. Pancia in su. And now we try again the same spot of before. Could be this one. I need hair collaboration, so prova a inspirare, take a breath, ispira e rilassati, brava. Oh, yes, we got it. Sentito? Direi di sì. Ci siamo? Sì. Adesso, di nuovo, rilassati, inspira,
Fuori l'aria. Brava, abbiamo finito. Finito, basta, può andare. Buono. Brava. Bello complicato, eh? Ah sì. Allora, ricontrolliamo. Giù le gambe. Ok, lo so. Try to resist. Bene, pausa, basta. Ecco, look. This curve is very important because it's an hyperkyphosis and we need to reduce this important curve. When she was standing up, it was difficult to find this curve. Now, lying on her stomach, it's possible to see how this curve is little pathological because we are on hyperkyphosis and we need to reduce this curve. It's not easy because there is an important stiffness. So let's check, relax. Okay, once again, relax. Oh, good. We got it. A little check. Turn on the other side, please. Yes. I'm improving my pronunciation. Relax. Good. Good. Guarda la rossa. Sì, un pochino. Little painful. Hold on tight to the edge right here. Tieni forte qua. Hold on. Yes. Oddio, che impressione. It's a very powerful technique on the hip. We unlock the hip. Yes. Good. And now just the last technique on the foot. Relax. Very good. Relax. Yes. Other foot. So we can work on the feet. Relax. Oh, good. Dietro la cervicale. Bravissima, perfetto. Morbida. Rilassati. Brava. Ok, ci siamo. Ok. It's very important when we make a occiput shift to focus just on the occiput, because sometimes when you see someone using this kind of technique, we hear a crack, so many vertebrae. In this case, it's not a crack, but it's something like tuck. It's a little noise just on one joint, and this is the occiput joint on the Atlantis. So, relax, lasciati cadere. Brava, abbandona proprio la spalla. Rilassatissima. Brava, perfetto, abbiamo finito. Brava. Altro lato, ci siamo? Sì. Lasciati cadere. Brava, abbandonatissima. Più rilassata che puoi. Abbandonata. Fatto. Non è facile perché questo l'ho già visto fare nel video, quindi so che cosa mi aspetta, quindi non riesco a rilassarmi più. She already watched this on the video, so she's absolutely scared about this technique. Allora, proviamo a metterci in piedi. Sì. Sgranchirci un pochino, let's stretch a little our joints and muscle. Take a breath. Ok. What's the feeling? Qual è la sensazione qui? Che sono libera di poterlo fare. A volte a casa la mattina, siccome mi sento tutta veramente
non so come dire, dottore. Chiusa, sì, non riesco rigida. proprio a farlo, mi sento proprio tirare. Invece adesso lo riesco a fare liberamente. Yes, because of the stiffness, generally she cannot do this kind of Sì. movement, Mi sento and proprio she's le more spalle open più with the aperte. chest and the posture. Sì. So it's Ottimo. è buono, ci siamo. Sì, sono Provate a fare tutte le prove, insomma, prova alla Sì, grande. sì. Ok. Allora, posso fare un'altra domanda? anche per due. le macchine? Sentiamola. Let's Le volevo chiedere, ma listen the question. devo Yes. fare altri trattamenti? Cioè, come funziona? Perché No. io riesca a... Dopo questo trattamento noi ci rivedremo a 6 mesi. Ah, ok. Generally, I used to treat the patient 2 times during 6 months. Okay, every 6 months I will see you again. Quindi ti rivedrò tra 6 mesi. Ok. During this time, you can, per esempio, tu puoi fare qualche trattamento di rilassamento con i fisioterapisti. Ok. Infatti, di là adesso ti presento Edoardo che si occuperà Ok. di fare un accompagnamento. During this time, my physiotherapist may help the patients with some physiotherapeutic treatments. So some massage, stretching. There are some important protocols Sì. to continue my work. They help Ok. me a lot. You know my physiotherapist in the other videos. Ok, Va bene, thanks for the grazie question. È stata una mille. bellissima domanda perché è Sì, molto utile. Sì. Salutiamo i nostri amici. Va bene. Ciao a tutti. Ciao, ciao a tutti.